o ci fa schifo ancora prima di vederla? Era accoppiata convenientemente ad ogni dio un uccello, e se a Zeus re veniva immolato un montone, anche il Colibri sarà re, al quale verrà immolato un moscerino, ma con 2 palle. Sei grandioso? Certo non ho mai visto cosa più ridicola. Ma di che ridi? Ha delle 2 ali, sembra un'opera di pittura di 2 soldi. Sì, piuttosto mi viene un merlo, col capo stai mangiato. Ma tu chi sei? Sono le cose. Con la squadra faccio le misurazioni in modo da ottenere la quadratura di cerchio. Se qualcuno ragioniamo quando è stato a coglierlo come stabilisce la sistema. Povero me! Sei ancora qui! Così, e come l'ho fatto? Bella trovata. Leoni con i piedi trapiantando come se avessero delle pale. Ah, cosa non sanno fare i piedi? Il cielo rimane la casa a Dio, della strepidolare e della furia. Non questo non va. Armatevi gli archi di freccia. Cicca. Maledizione. Dove stai puntando con quelle ali? Vado da parte di Zeus a dire agli uomini di sacrificare buoni agnelli sull'altare e di far fumare le loro strade. Proprio per questo voglio stabilirti qui. Desiderano sforzare Valve e poi prendere i suoi beni. Mi prendi in giro, ma sappi che lo aspetterò prima di avere le mie ali e di farmi altre cene. Va via!